Grazie a tutti. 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 Chodź. starto sconto brasso somma guarda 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 brava i ries continuo state bra du che Buonque, buonque! Buonque, buonque! Buonque, buonque! Tu kłatkę ktoś! Ch Warek Wielkop! Lepiej fi! Kładek! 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 Fip! Odesza kłatka! Dojd, dojd, dojd! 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 Do ciebie! Buongiorno a tutti i nostri spettatori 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 Scusi da chiuncchio! Val! Alla, vai! Voi! Quattore! Sa d'un chotto trwa! Eleggo! Sì, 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 sì. bravo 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 perché non lo scrociamo perché non lo scrociamo bravo bravo, bravo super bravo scbierate extra stra bravo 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 Vsuo, vsuo! Vsuo, vsuo! Vsuo, vsuo! Vsuo, vsuo! Vsuo, vsuo! Grazie! Vsuo! Rii pio, vsuo! Noti, dentro possa doci, per il rio qui, per il cieno. Vsuo, vsatrice! Vsuo! Grazie a tutti. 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 , a tutti. Grazie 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 a tutti. , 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 a tutti.